Posso fare un'altra domanda, Ciambra? Sì, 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 Abbiamo... sì, ti lascio. Allora, io oggi come educatore, insegnante, artista visivo mi sono approcciato alla poesia attraverso la videopoesia, una forma d'arte multisensoriale, in virtù anche di una considerazione abbastanza semplice, pratica, di ordine pratico, eh, che ha avuto appunto modo il professore di interpretare nel discorso precedente, la capacità di ascolto. Siamo nell'epoca del digitale, la generazione delle app, le ultime generazioni, passano la loro esistenza non nel reale ma nel virtuale. Allora, come vivere la realtà, quella sensibile, concreta, possibile a mio modo di vedere con questi strumenti che sono della modernità. Ecco, la videopoesia per me rappresenta questo. E questa diffusione, visto che c'è una grande, siamo nell'era dell'analfabetismo emotivo, come dice Galimberti e tanti altri pedagogisti. Allora chiedo al professore Simonetti, che tra l'altro è uno facenti parte della commissione Brock della riforma della scuola, l'unica riforma che veramente ha affrontato con serietà delle problematiche di didattica del mondo contemporaneo. Questo approccio, lei come lo considera? Quali aspetti e quali potenzialità possono emergere? Questa iniziativa secondo me è straordinaria perché confligge con molti tabù, cioè noi pensiamo che la mente sia divisa in compartimenti stagnanti e divisivi l'uno dall'altro, invece la mente è un atto che si compone in maniera diversa in tantissimi modi e in tantissime persone. Questo progetto è inclusivo perché fa cadere tutti i tabù sulla presunta disabilità. Io la definisco diversa abilità per una pedagogia della mente che apre nuovi orizzonti. L'idea di Michele è veramente geniale perché corrisponde all'esigenza di una pedagogia, direi, dell'universo. Perché se pensiamo che l'universo è un tutto in cui ciascun individuo è un universo, e allora la mente non è qualcosa che si possa considerare bella e fatta, ma la mente è una molteplicità policentrica di potenzialità che vanno potenziate, come fa giustamente il mio discepolo e amico soprattutto Michele D'Avanzo. È un'iniziativa veramente meravigliosa, straordinaria. Ecco, io ho avuto anche, diciamo, l'onore di presentare il professore Simonetti, molto noto come persona di cultura sul territorio nolano, attraverso una serie di videopoesie sue, di testi suoi, in modo tale da avvicinare, coinvolgere quello che è il pubblico di massa, poco attento, come dicevamo prima, all'ascolto, e questa forma contemporanea di comunicazione che è vicina al cinema, alla musica, all'immagine, sta avendo un consenso tale da poter veramente approcciare a degli orizzonti interessanti. Io sto facendo questo tipo di discorso e lo proporrò anche in ambito scolastico a breve. Quindi questo approccio alla videopoesia, che cosa rappresenta proprio, professore? Per me rappresenta veramente un bisogno di aggiornamento. Ecco, io attraverso la tua videopoesia mi sto aggiornando, mi sto rigenerando, perché il sapere è un cammino sempre in via di compiersi e io voglio camminare a fianco a te, a fianco a Giancarlo, che ho avuto il piacere di conoscere questa sera, per creare una communitas, una politeia di tipo nuovo, di tipo aperto e problematico. Bravissimo, bravissimo. E noi speriamo che molti possano capire il senso di queste parole
e essere recettive, di assorbire come una spugna che assorba tutta l'acqua. In questo modo spero che queste parole non cadano nel vuoto, anzi